Nina Moric sta cercando di rimettersi in pista dopo i numerosi sbandamenti sentimentali dell'anno passato e per fortuna alla modella croata il lavoro non manca. Tra una sfilata e una campagna pubblicitaria, l'ex di Corona trova anche il tempo per dedicarsi alla musica e infatti sta per uscire il secondo singolo, I Love Rock'n'Roll, che anticipa di qualche mese il suo primo album, Deep House Vol. 1. Proprio all'evento realizzato per il lancio del brano, la sexy Nina si è presentata con un abito davvero mozzafiato, distogliendo l'attenzione dal motivo principale della serata. Vestito scollatissimo e altrettanto sexy, con uno spacco inguinale in pieno stile Belen, la Moric è però inciampata nella coda dell'abito e nella concitazione del momento ha mostrato le gambe snellissime e addirittura la lingerie nera. L'incidente José è passato inosservato alla maggior parte dei presenti e Nina così si è ripresa subito dalla svista. Alcuni di voi forse ricorderanno che una cosa simile è accaduta nel novembre scorso durante la sfilata per mia sposa. Anche allora, mentre calcava la passerella, la Moric è inciampata, ma è arrivata fino alla fine con tanto di applausi e sorrisi solidali. Insomma, a giudicare dagli ultimi sbandamenti lavorativi forse fa bene a tentare la strada della musica. A presto!